Dopo un anno e mezzo siamo riusciti finalmente a fare un viaggio Ma ovviamente non l'abbiamo fatto normalmente Perché state ben attenti ma questa avventura non l'abbiamo prenotata noi Non abbiamo scelto noi nemmeno il posto in cui siamo andati Sono un po' emozionata, no? Emozionata, sono molto curiosa, ecco, devo dire questo Apriamo e scopriamo dove andiamo Si muore di caldo, meno male perché amore non avevamo niente di felpa, di giacca Mi sembra molto confidence Amore ma quanto sei sportivo Bella sculetatina Bellissimo, mi è piaciuto da morire Forza amore, devi portarci tu Bravo amore No raga veloce vai a vedere, sta partorendo uno squalo Stanno lasciando i pulcini Amore mi hanno un bacino Il bacino perché ti piaccio Ciao! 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 Grazie a tutti.